Gela antica, la New York del Mediterraneo. Una storia sconvolgente e incredibile. La Sicilia coperta di foreste, rinoceronti pelosi, ippopotami, elefanti, grotte abitate da tribù primitive, guerrieri terribili che assaltavano le navi, massacri spaventosi, prigionieri di guerra fatti schiavi, ricchezze immense, navi cariche di tessuti pregiati e armi, miniere di ferro e di oro e guerre selvagge. Una storia che ti riempirà di stupore, una storia che non ti darà scampo. Grazie a tutti. Grazie a tutti.